Vanno pro si Piatra No è più veloce Grazie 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 Cucina 55 Sì Io l'ho diretto anche a lui prima Al salsa banè E' un video E' un video? E' un video che sbagli E' stato registrato tutto qua E' stato registrato tutto Andiamo giù a vedere C'è l'odore della terra Vortigano Rimano, rimano Continuiamo in cerca In cerca di perdere No Non è solo Adesso non lo sai Suono, suono, suono Il suono del mio palco Una buona cosa Che cosa fai? Lo sguardo da cinema Cosa c'è di me? Mangiare Da? Lo sguardo da? Cinema E' un po' di mangiare E' un po' di mangiare E' un po' di mangiare Il nostro saluto Sani anche tu Sali con lui a cantare Io so suonare la chitarra Cante Al posto di Loï Ti sicuro si sobra il meglio Ho provato Eh ma la batteria Quello che suona la batteria Non te la fa suonare? Eh adesso non c'è Il decattivo Non è vero Ah è brutto E dai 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 cattivi, altrimenti infine a letto senza il tirami giù Perché non ho 108 anni? Non ho sopposto! Mi fa sopposti nel mezzo e non ti da! Guarda mi manca! Una bocca! Ora puoi! Infindi nel me 92! Ed sì, però in questo momento sono adatto! I tuoi amici non sono, sono qua? Non c'è nessuno a questa festa! Sì, Sì, Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 S La musica più tenera del mondo, una ninna nanna tradizionale dei paesi scandinavi, perché la musica leggera in Scandinavia è heavy metal. Per la ballata di Ramon, Gandosso si balla, non c'è Dio, non c'è Dio, non c'è Dio, non c'è Dio. Non c'è Dio. Non c'è Dio, non c'è Dio, non c'è Dio. Non c'è Dio. Non c'è Dio, non c'è Dio. Non c'è Dio, non c'è Dio.